750 mètres de roche au-dessous de nous. C'est un lieu fascinant, le tunnel de base. Nous sommes à l'APRA, chantier Lyon-Turin côté français. Et nous allons en parler avec deux dirigeants de TELT. Avec nous, le président de TELT, M. Hubert Duménil, le directeur général, Mario Virano, merci d'être là. Et président Duménil, un des défis les plus importants de 2021, c'est la discussion pour renouveler le plan de subvention de cet ouvrage, c'est-à-dire le Grant Agreement. Avec quelles prémices va-t-elle commencer? Eh bien, vous avez raison d'abord de dire que c'est l'un des sujets les plus importants. C'est la convention de financement qui relie l'Europe, l'Italie, la France et la société et qui va définir le cadre dans lequel le projet va pouvoir être financé. Et donc, nous nous préparons à cette discussion avec, comme vous l'avez dit, des prémices et un contexte dont on a déjà quelques éléments. Je résume simplement. D'abord, la Commission européenne a annoncé très clairement son intention de poursuivre ce financement pour les années 2021-2027. C'est la période qui va commencer. Elle le fait parce que ce projet rentre dans les priorités de l'Europe pour le développement d'une économie, pour la relance et pour le développement durable. On va peut-être y revenir. Et donc, elle a exprimé son souhait non seulement de poursuivre, mais même d'augmenter sa contribution au projet TELT. Come si dice oggi, architetto Virano, il new normal è cambiato dopo il coronavirus. In che maniera tutto questo ha impattato sulle attività di TELT importanti, soprattutto per il rilancio nel 2021? Ci siamo, con la collaborazione dei nostri dipendenti, che è stata splendida, veramente splendida, abbiamo potuto superare la fase e entrare a pieno titolo nel telelavoro, no? Senza traumi particolari. Questo effetto positivo si è riverberato anche sulle società di ingegneria che lavorano per noi e con noi, che si erano abituate a lavorare in un certo modo, e c'è stata anche un'ottima reazione da parte delle imprese che realizzano questi cantieri. Ci potrebbe dire in sintesi quali sono le opere principali che andrete ad assegnare o a realizzare in questo nuovo anno? I cantieri in corso. Ne abbiamo 6 in Francia, alcuni anche molto grandi, se si tiene conto che gli interventi sulla piana di Saint-Jean-de-Maurienne, in cui SNCF Réseau lavora in convenzione su nostro mandato, è una convenzione da 700 milioni, che i pozzi di Avrieux sono un intervento di oltre 200 milioni, quindi stiamo parlando di somme molto rilevanti, ripartite in 6 cantieri. Lato Italia sono iniziate le attività al cantiere di Chiomonte per le nicchie della Maddalena, le prime attività per lo svincolo di Chiomonte. Nelle prossime settimane, nei prossimi 2 mesi, diciamo, cominceranno le attività anche per l'autoporto di Susa, il trasferimento dell'autoporto di Susa. Poi ci sono i nuovi lavori che sono quelli fondamentali, di cui sono in corso di svolgimento avanzato le gare, quindi noi siamo alle battute finali delle gare per i 45 chilometri 2 volte, perché sono 2 canne, del tunnel di base lato Francia, e prevediamo di firmare i contratti in primavera. Ma in ogni caso, entro il 2021, noi prevediamo di appaltare l'intero tunnel di base. Il y a maintenant une grande mobilisation de la communauté européenne pour soutenir l'économie après la pandémie de coronavirus. Quel est, président Duménil, votre pensée à ce propos, surtout sur l'aide que les infrastructures peuvent donner à l'économie des territoires? Ceci a conduit donc l'Europe assez rapidement à se mettre d'accord sur un plan de relance avec ce beau titre de nouvelle génération européenne qui montre qu'au fond, l'Europe, les institutions européennes saisissent cette crise, non pas pour s'affaiblir encore ou pour se démanteler, mais au contraire pour rebondir, si je peux dire, et resserrer les rangs de l'unité et de la solidarité européenne pour affronter
ensemble cette crise. Et elle le fait notamment en mettant sur la table ce plan de relance de plus de 700 milliards d'euros, c'est considérable. Ceci aussi montre que notre projet, notre chantier, contribue à la relance économique parce qu'il apporte sur nos territoires de l'activité, de l'emploi, certes pour les entreprises que nous choisissons pour réaliser les travaux, mais aussi pour l'ensemble des territoires sur lesquels nos chantiers se déroulent. Siamo poco abituati in effetti a ragionare in termini europei, forse anche nelle infrastrutture dovremmo abituarci a collegare di più anche i lavori della Torino-Lione alle altre grandi opere che si stanno costruendo nel vecchio continente. È così? Dall'inizio dell'anno scorso c'è una novità rilevante ed è il lancio da parte di Ursula von der Leyen del Green Deal. La rete europea dei trasporti, la rete TEN-T, non è soltanto una rete che mantiene la sua validità nel nuovo orientamento che è stato indicato, ma che ne costituisce parte essenziale. Le développement durable est le nouveau mot d'ordre de l'économie, mais pour TELT a été déjà décliné depuis longtemps. Pourquoi, Président Duménil? Alors, ce qui est vrai, c'est que depuis le début, notre projet, qui a donc une dimension européenne, a pour objet de transférer des trafics d'un mode plus polluant vers un mode non polluant, c'est-à-dire ce qu'on appelle le report modal au profit du transport ferroviaire. Un'ultima domanda, architetto Virano, e riguarda le tensioni sul lato italiano che continuano nonostante tutto, però nell'autunno 2020 c'è stato un importante sondaggio d'opinione sia in Italia sia in Francia che dice quanto sia aumentato il sostegno e la popolarità nei confronti di questa infrastruttura. Che cosa dice a voi nella vostra attività quotidiana questo tipo di segnale scientifico? Il lavoro paziente che è stato fatto, rifacendo ex novo il progetto Lato Italia, costruendo un sistema di relazioni con le amministrazioni locali, ha fatto sì che noi registrassimo sul piano dell'esperienza empirica quotidiana un rilevante cambiamento di orientamento, per cui i movimenti ostili sono diventati dei movimenti sensibilmente più piccoli quantitativamente, decisamente più estremistici, con una leadership che non è più espressione delle rappresentanze istituzionali dei territori.